Ragazzi, abbiamo preso i nostri biglietti e guardate che belli che sono. E sono anche nominativi. Adesso stiamo andando proprio al molo per imbarcarci e guardate che bello che è qua. Si scende giù alla spiaggia e laggiù c'è il battello. Tra l'altro questa spiaggia non è per niente male, ci si può venire a prendere un po' di sole o a farsi un bagno prima o dopo il tour. E poi c'è anche questo faro che rende tutta l'atmosfera un po' più poetica. Sulla barca si sale facilmente grazie a questo molo che hanno realizzato sulla spiaggia e anche sulla barca trovate il logo del tour con la foca.